Liberi Dentro, Eduradio e TV, un ponte tra carcere e città. Buona domenica da Liberi Dentro, Eduradio e TV, la trasmissione che fa da ponte tra carcere e città, e oggi cuciniamo insieme allo chef Marcone, di Chef al Fornelletto appunto, il servizio che ci insegna a cucinare anche in carcere. Oggi proviamo a preparare insieme il biscotto al parmigiano con mousse di mortadella e salsa di pistacchi. Si tratta di un antipasto veloce da preparare, ma anche un finger food in realtà, qualcosa di goloso e bello da servire. Proviamo a seguire le istruzioni. Benvenuti alla nuova puntata di Chef al Fornelletto. Un saluto particolare a tutte le persone detenute nelle case circondariali dell'Emilia Romagna. Siamo nella cucina di Fomal di San Giovanni in Persiceto e con me oggi c'è Daniel, Eleonora, Vespa. Oggi insieme prepareremo dei biscotti al parmigiano con mousse di mortadella e pistacchi. Gli ingredienti per questa lavorazione sono, per i biscotti, 100 g di parmigiano, 100 g di burro morbido, un mix di farine, sono 55 g di farina 00 e 70 g di farina integrale. Invece per la mousse useremo della mortadella, 40 g sono circa un 70 g, 80 g di mortadella, 40 g di panna e un cucchiaio di parmigiano. Pistacchi servono solo per decorazione. Come prima cosa facciamo l'impasto dei nostri biscotti. Chi è che fa l'impasto? Fai tu? Benissimo. Allora, in questa ciotola dove c'è il burro morbido uniamo il parmigiano, le due farine che prima di unirle le mescoliamo insieme. Mettiamo un pizzico di sale e un pizzico di pepe. Bene. Adesso puoi cominciare a impastare. Dobbiamo ottenere un impasto omogeneo, sodo, che poi divideremo in due panetti. Daremo una forma di salame, abbastanza sottile. Lo faremo riposare per circa mezz'ora, 40 minuti in frigorifero. E poi questo salamotto verrà tagliato a rondelle e cotto in forno a 170 gradi per circa 11-12 minuti. Dopodiché verranno accoppiati i biscotti con la mousse di mortadella all'interno e fatti rotolare sopra la granella di pistacchi per dare decorazione. Allora, per la mousse di mortadella in un contenitore, io sto usando una piccola caraffina in plastica, va bene anche il bicchiere da mixer, quello del frullatore. Mettiamo la mortadella, la panna e andiamo a mixare il tutto. Dobbiamo ottenere un composto ben frullato, proprio una mousse. Cosa molto sottile. Dopodiché trasferiamo il contenuto della caraffina in una ciotola e andremo a incorporare il parmigiano. Ho quasi ottenuto l'impasto, mi sembra molto bello. Circa la metà. Ok, allora, fatto diviso? Molto bene. Adesso
tagliamo un pezzettino a testa. Dammene uno, mettiamo qua e poi dopo piano piano lo andiamo a allargare. Ci vuole un po' di pazienza, un po' di... bisogna essere delicati, perché sennò si spezza tutto. Uno dipende sempre dalla dimensione del biscotto, cerchiamo di farli il più regolare possibile, circa un 2 cm e mezzo, 3 cm di diametro. Lo compattiamo un po', stringere un po' sui lati, lì è un pochino più grosso, quindi devi rotolarlo un po'. Ok, proprio non devi spingere, proprio devi farlo rotolare. Ok, piano piano, senza spingere. Lo arrotoliamo nella carta da forno, facciamo riposare in frigorifero per circa mezz'ora, 40 minuti. A te l'onore, mettiamo in frigorifero e tra 40 minuti il nostro preparato sarà pronto. Come sempre teniamo sempre la postazione pulita, vero? Sì. Ve lo ripeto poche volte, vero? Quasi niente. Bene, allora avete frullato la mortadella con la panna. Adesso aggiungiamo un pizzico di sale, un po' di pepe, un po' di noce moscata e il parmigiano. Dopo lo metteremo in un sac à poche. Questo è una preparazione che possiamo utilizzare come entrée, come antipasto, come stuzzichino, come aperitivo, abbinato ad altre preparazioni che abbiamo già visto in passato. Trascorsi 40 minuti di riposo in frigorifero, abbiamo il nostro salamotto che adesso possiamo tagliare per dare origine ai nostri biscottini. Ok? Io faccio il primo, poi dopo voi andate avanti. Cerchiamo sempre di farli tutti uguali, la dimensione più o meno è quella, però cerchiamo di farli dello stesso spessore, così avranno lo stesso tempo di cottura e alla fine la stessa forma, la stessa grandezza. La cottura è 170 gradi per 11-12 minuti. Si cuociono molto velocemente, si possono mangiare anche così, senza riempirli con la mousse di mortadella. Sono molto appetitosi e si sposano bene con un buon bicchiere di vino, però un po' lì fermo, frizzante. Qua ti voglio, No, stanno studiando adesso i vini, ho fatto questa domanda un po' a bruciapelo. Finito? Inforniamo. Una volta cotti i biscotti dobbiamo farcirli, passarli nella granella di pistacchi e poi impiattare. Quindi ci servirà un piatto dove mettere i nostri biscotti farciti e decorati con la granella e poi dobbiamo scegliere un piatto dove fare il nostro impiattamento. Può essere un antipasto, come dicevo prima, o uno stuzzichino da aperitivo. Sono venuti bene, può essere tutti regolari. Sì. Poi dopo le piccole imperfezioni vengono poi coperte dalla granella di pistacchi. Aspettiamo 2 minuti che si raffreddino un po' e cominciamo a farcirli. Cerchiamo di cercare i biscotti più simili per poi essere accoppiati. Così vengono accoppiati, così, questo bene, dai. Man mano che li facciamo, allora, faccio il primo, tiriamo così, col sac à poche verticale, questa è la quantità, prendiamo l'altro biscottino, lo appoggiamo sopra e poi lo facciamo rotolare nei pistacchi. Facciamo un po' di disegni, giusto per sporcare il piatto.
pochino più di crema, Eleonora. Senza schiacciare, non dovete schiacciarli. Devi farlo rotolare. Ok. Di solito come porzione di antipasto, perché sono un po' saporiti, come c'è il parmigiano, la mortadella, i pistacchi, un antipastino un po' importante. Quanti ne mettiamo a testa? 3. 3, ok. Allora, prendiamo il primo, cerchiamo di prenderli più o meno tutti uguali e poi dopo, come ulteriore decorazione, 2 pistacchini nel piatto. Ok? Semplice? Semplice un po'. Sembra, cioè, quando lo vedi sembra più semplice. Semplice un po', questa me la rivendo. Semplice un po'. Vabbè, non l'avevate mai fatto questo. Tu l'avevi fatto? Sì, ho fatto io. Voi no. No. Quindi per te dovrebbe essere già... Però non li devi schiacciare, sennò esce tutto il... lo so che dovete essere delicati, dovete farlo rotolare. Proprio, guarda, devi far proprio rotolare, così. Ecco. Quello no. Non devi tenere, proprio devi... È lui che va a cercare i pistacchi, vedi? E non lo schiacci e rimane bello pieno, se no esce tutto ai lati, non è un problema. Piano piano riusciamo anche, ne vengono esattamente il doppio di quelli che sono qua e per 3, 4, 5 persone è una bella porzione, sono una bella porzione. Bene, questo è il nostro piatto di oggi, biscotti al parmigiano con mousse di mortadella e pistacchi. Sotto ho messo un pochino di panna liquida, solamente per forma decorativa. Bene, e con questo vi salutiamo. Un saluto da Francesco. Vespa. Daniel. Eleonora. Oggi è il compleanno di Eleonora. Auguri Eleonora. Grazie. Buona giornata a tutti. Allora, mi ripetete per piacere gli ingredienti? Ok. Parmigiano, farina 00, farina integrale, crema, no panna. Finiamo di fare la Allora, preparazione l'impasto era burro, farina 00, farina integrale, formaggio invece per il ripieno era mortadella, panna, Parmigiano, parmigiano, sale, pepe Pepe. moscata e poi dopo pistacchi. come il decorazione. tempo di cottura? 15 minuti, 11 170 minuti. gradi. 11. 11 minuti. 11 minuti, 170 gradi. Perfetto. Granella di pistacchi, in tutte e due le preparazioni ci va sale e pepe, invece in quella della mousse aggiungiamo anche un po' di noce moscata. Bene, li vogliamo assaggiare? Assaggiamoli. Dai. Una volta fatti, vedi che abbiamo trovato l'allergico ai pistacchi? Com'è? Buono.
E dopo aver preparato insieme allo chef Marcone e ai suoi allievi il biscotto al parmigiano con musti mortadella e salsa di pistacchi, passiamo a tutt'altro argomento. Ignazio De Francesco, per Islam 50 Post per dialogare, ci racconta del singolare incontro che ha avuto a Ramallah con un giornalista che gli ha chiesto di parlare della Pasqua ormai passata e strapassata e della interessante conversazione che ne è scaturita. Ascoltiamo che cosa si dicono. Qualche giorno fa mi trovavo a passare per il centro di Ramallah, nella piazza che viene chiamata Al-Manar, cioè la piazza dei Leoni, e mi viene improvvisamente incontro una persona che si chiama Karim, con una telecamera in mano, e si presenta come un giornalista di un canale locale e mi chiede di potermi intervistare sul significato della Pasqua. Pasqua è passata da poco tempo per i cristiani, il Ramadan è finito per i musulmani e non mi sarei mai aspettato di essere fermato nel centro della città, ecco, per dover parlare di questo argomento, ma ci sto. Lui mi dice: guarda, sei in diretta in questo momento, come al solito in questi casi si forma subito il crocchio di curiosi, chi vuole sapere che cosa dico, parlo in arabo, cosa dico, cosa non dico, insomma mi fanno parlare sulla Pasqua. Ma per far questo devo raccontare della mia fede, ovviamente io sono un cristiano, rispetto i musulmani, rispetto tutte le religioni, rispetto molto i non credenti, ma se mi interrogano sulla mia fede devo rispondere, quindi devo parlare di Gesù, che secondo la fede cristiana è morto, è risorto, è salito al cielo, siede alla destra del Padre, e si aspetta il suo ritorno, questo secondo il bacino della fede. E questo avviene nel centro di Ramallah e mi stupisco della cordialità della persona e anche del fatto che lui, pur essendo musulmano, così dà molta corda a quello che dico, mi fa raccontare con molta libertà. Secondo me un bel segno della capacità di ascoltarsi, della capacità di dare parola a tutte le fedi, a tutte le culture, a tutte le religioni, anche in una terra come questa. Però ovviamente anche lui, anche Karim come musulmano, doveva reagire. Il musulmano ha alcuni punti in comune con la fede del cristiano, ma anche dei punti di forte divergenza. Per esempio, per il cristiano la morte di Gesù è un mistero centrale della sua fede. Il cristiano crede che con quella morte sia venuta la salvezza per il mondo, una salvezza metafisica, una salvezza misteriosa. Il musulmano invece onora Gesù come profeta, ecco, ma non crede della sua natura divina, della sua discendenza divina e neppure afferma e consente di dire che Gesù è veramente morto sulla croce. Gesù, secondo la tradizione islamica, basata su un versetto del Corano, è sembrato che morisse, ma Dio lo ha preservato e quindi si trova adesso in cielo presso di lui, quindi posto molto di onore, ma con questo però l'Islam nega un punto centrale della fede cristiana, che è la morte in croce. E ovviamente Karim deve reagire a quello che io dico e deve esprimersi diversamente, e questo lo fa, ma con lo stesso rispetto con il quale aveva accettato che io esprimessi le mie idee, e in questo rimango ancora più stupito. Come sempre, quando io mi trovo a parlare di religione, devo tirare in ballo i non credenti. Chi mi conosce lo sa, chi non mi conosce, lo dico adesso come credente, penso che il non credente abbia una funzione di alta ecologia della fede, perché la fede rischia di diventare una fede cieca. Tu credi in cose che gli altri non vedono e in qualche modo le vuole imporre, no? Fino alla persecuzione di chi non
crede nelle tue idee. Quindi mi sembra che il non credente aiuti molto il credente in una posizione di umiltà. Tu ci credi? Bene, ma sappi che per noi il mondo viene dai gas, non ha creato Dio il mondo, è piuttosto l'uomo che ha creato l'idea di Dio, che ha formato le tradizioni teologiche, religiose delle varie aree dell'umanità. E quindi questo mi sembra un punto di riequilibrio sempre del discorso della fede. Allora a questo punto Karim annuisce e dice una parola che in arabo è mulhidin, da una radice lahada che vuol dire colui che è uscito fuori di strada. E quindi il mulhid, il non credente, è un deviato. E da qui viene una cosa che a mio avviso non solo è brutta, oggettivamente brutta, offensiva, ma anche pericolosa. Perché se io considero il non credente un deviato, un mulhid, vuol dire che questa persona o è deviato perché mentalmente ritardato, quindi matto, oppure deviato perché moralmente deviato, quindi perverso. E qui secondo me sta la radice del fondamentalismo, e cioè ritenere che i diversi da me siano colpiti o da un difetto mentale o da un difetto morale. E allora qui io faccio la mia filippica, come si dice, in piazza, sulla piazza di Ramallah, andando in onda, in diretta, e mi rivolgo direttamente agli ascoltatori e dico che guardate, secondo me questa cosa del mulhed non è possibile, non è ammissibile. Nel mondo come siamo oggi, pensate, i musulmani 1,5 miliardi di persone, non so, i cristiani altrettanto, 1,6 miliardi, comunque i numeri contano poco. L'importanza è che in questo mondo ci sono diverse fedi, diverse religioni, diverse credenze. Nessuno nel corso dei secoli, dei millenni, ha acquisito una maggioranza assoluta, tale da poter dire che quelli che non credono come lui sono delle persone alla fine strane e deviate. Siamo un mondo vario e qui, in questo mondo, dobbiamo vivere insieme. Ma come è possibile? Come è possibile questa convivenza tra religioni, in modo che le religioni possano esprimere il meglio ed evitare il loro peggio? A questo punto è giunta anche l'ora di congedarmi, e poi anche di congedarmi da voi, ma soprattutto da questa piazza, perché ormai saranno stati un quarto d'ora, 20 minuti, questa intervista andava avanti e questo giornalista, insomma, mandava in onda tutto quello che io credevo di poter dire. E dico questa frase, una frase celebre nel mondo, nella lingua araba: ad-din lillah wal watan lil jami'. Tradotto vuol dire la religione è di Dio, ma la nazione è di tutti. Questa formula è stata un po' la formula celebre che ha segnato quella che possiamo considerare forse la stagione o una delle stagioni più belle del pensiero arabo, la stagione della Nahda, che vorrebbe dire rinascita. È una corrente all'interno dell'Islam e del mondo arabo più in generale che si sviluppa tra la fine dell'Ottocento e gli inizi del Novecento. Troviamo personalità come Jamaleddin al-Afghani, Muhammad Abdu, al-Kawakibi, quindi sono rappresentate la Siria, l'Egitto e poi anche il Libano. Pensiamo a personalità in Libano come Boutros al-Bustani, come il padre Sheikho, quindi musulmani ma anche cristiani che in un certo momento della storia dei popoli arabi dicono questo: noi ci troviamo qui diverse religioni, diverse confessioni e anche diverse coloriture all'interno delle religioni. Pensiamo sunniti, sciiti, drusi, alawiti, e poi cristiani copti, ortodossi, cattolici, armeni. Queste diversità portano molte volte allo scontro e al rifiuto dell'altro. Allora, qual è la soluzione? Riconoscere che
La religione è di Dio, un fatto che tu hai con Dio, che un gruppo di persone ha con il suo Dio. Ma la nazione, cioè la terra dove si abita, è una terra che riguarda tutti e dove tutti devono godere di pari diritti. Ecco, così mi sono congedato con Karim, che vorrei salutare, non ascolterà questa trasmissione, ma se per caso capitasse sulle nostre onde mi piacerebbe salutarlo, riconoscente per questa sua grande apertura di cuore e di mente, e così mi congedo anche da voi. Ad-Din lillah wal watan lil jami'. La religione è di Dio, la nazione è di tutti. E anche oggi la nostra puntata finisce qui. Un saluto a tutte le persone ristrette degli istituti penitenziari, delle case circondariali dell'Emilia Romagna, da me che sono Antonella Cortese, da Caterina Bombarda, Enea Flacco, Diana Bota e Paola Leotti. Ci vediamo domani. Se volete scriverci redazione liberi dentro @gmail.com. A presto!